Pubbliche assistenze e Croce Rossa preoccupate dall'ipotesi privatizzazione del trasporto ordinario dei pazienti in ambulanza. La Regione ha avviato solo una manifestazione di interesse, ma il mondo del volontariato chiede rispetto. Via libera dalla soprintendenza ai lavori di efficientamento energetico del Palazzo Comunale di Castiglione Chiavarese, intervento per 180.000 euro, intanto assegnati 3 dei 4 alloggi di edilizia sociale realizzati nell'ex canonica. Maria è madre di tenerezza e custodia. Momento di preghiera per Nostra Signora del Carmine sul piazzale davanti all'ospedale di Lavagna. I presenti hanno riflettuto sull'importanza dell'avere cura dell'altro. Riparte su Telepace 1 la rubrica Estate Giovani, i ragazzi delle parrocchie di Santa Margherita Ligure e di San Giovanni Battista di Chiavari, protagonisti della prima puntata in onda questa sera sul canale 15. Buonasera ai telespettatori di Tigulli Oggi. L'affidamento dei servizi sanitari di non urgenza, oggi gestiti dalle pubbliche assistenze e dalla Croce Rossa, potrebbe passare ai privati. L'allarme lanciato dalle associazioni stesse, secondo cui la Regione ha aperto una manifestazione di interesse per i trasporti intraospedalieri. I sodalizi chiedono il rispetto per la loro storia e per i presidi che hanno sempre lavorato al fianco della gente. Facciamo il punto. È solo un'indagine conoscitiva, un primo step, che però preoccupa il mondo del volontariato. Croce Rossa e Pubbliche Assistenze fanno sapere che Regione Liguria, tramite Alisa, ha avviato una procedura per mettere a bando i trasferimenti intraospedalieri. Preludio, questo è il loro timore, per assegnare a terzi anche il trasporto ordinario dei pazienti in ambulanza. È naturale che ci sia scoramento, spiega Fabio Mustorgi del coordinamento ANPAS del Tigullio, considerato che c'è una convenzione ferma da quasi 10 anni, che le pubbliche assistenze devono affrontare ogni giorno una montagna di burocrazia e che i rimborsi regionali, spiega ancora Mustorgi, sono ridicoli. Fa un esempio: per un autista di guardia medica che lavora dalle 20 alle 8 del mattino, oltre ai festivi e ai prefestivi, contando macchina, benzina, assicurazione e così via, la Croce Bianca, di cui Mustorgi è presidente, riceve 1.500 euro al mese, lavorando a Rapallo, Portofino, Santa Margherita Ligure, Zoagli e nell'entroterra. La questione di affidare a terzi il trasporto fa sorgere a Mustorgi la domanda: alla Regione sta a cuore il volontariato? Rincara la dose Maurizio Biancaterra, presidente regionale della Croce Rossa. Ultimamente la Regione Liguria è stata promossa prima della classe per quanto riguarda i tempi di intervento medi sui soccorsi in emergenza e la Liguria è stata quella con i tempi di intervento più bassi di 15 minuti. Chiaramente le ambulanze sono del volontariato e quindi è grazie al volontariato se tutto questo sistema fino adesso è retto in questo modo importante, anche grazie al volontariato. Le associazioni spiegano poi che di recente la Corte di Giustizia europea ha introdotto il concetto di trasporto qualificato, aprendo al mondo del volontariato che dunque queste caratteristiche le avrebbe. Se Regione Liguria invece proseguisse sulla sua strada, il rischio è di veder chiudere in futuro le piccole realtà del soccorso. Si rischierebbe di andare a spegnere quelli che sono dei presidi importanti. Io posso pensare in questo momento alle realtà dell'entroterra, dove una struttura di un comitato di Croce Rossa rappresenta in alcune situazioni l'unica struttura organizzata atta a fornire un'assistenza alla popolazione del luogo. La cronaca ci porta nel Savonese. Un operaio che si trovava sul ponte di una nave ormeggiata negli alti fondali del porto di Savona è caduto finendo nella stiva. Secondo quanto appreso, l'uomo è morto sul colpo. Le notizie che andiamo a leggere sul sito di ANSA Liguria. Secondo le prime informazioni, l'operaio stava pitturando il tetto della stiva quando è precipitato, compiendo un volo di almeno 20 metri. Inutile l'immediato intervento dei mezzi di soccorso, mentre la polizia con i vigili del fuoco e il medico legale hanno avviato i rilievi a bordo della nave che batte bandiera liberiana. I lavoratori del porto savonese hanno indetto 24 ore di sciopero contro l'ennesima morte sul lavoro. E questa mattina, poco dopo le 10, i vigili del fuoco sono intervenuti a Ronco Scrivia, nell'entroterra di Genova, per l'incendio di una cisterna. Il mezzo, che conteneva pentano, un gas infiammabile, durante le operazioni di bonifica e lavaggio, per causa in via di accertamento, ha preso fuoco. Successivamente, a causa di una probabile dispersione dei residui del prodotto nelle caditoie del piazzale, si è generata una seconda fiammata. Fortunatamente nessuna persona è rimasta ferita. Le fiamme hanno generato una densa colonna di fumo nero. Per
permettere le operazioni di spegnimento e bonifica, il traffico lungo l'autostrada A7 nel tratto in direzione Milano tra Busalla e Ronco Scrivia è rimasto chiuso per oltre un'ora. La circolazione è stata riaperta poco prima di mezzogiorno. Sul posto, oltre ad una squadra dei Vigili del Fuoco di Busalla, sono intervenute 2 squadre dalla sede centrale in supporto. In azione anche squadre della Polizia Stradale e di Autostrade. E incidente questo pomeriggio in Corso Mameli a Rapallo, poco dopo le 17:30, per causa in via di accertamento. Uno scooter con a bordo un 70enne è stato investito da un camion. Ad avere la peggio il conducente del mezzo a 2 ruote, che ha riportato la frattura di entrambi gli arti inferiori. Soccorso dai medici del 118 e dai volontari del soccorso di Sant'Anna, è stato trasferito in codice giallo al pronto soccorso dell'ospedale San Martino di Genova. I trasporti, disagi in vista per chi utilizza il trasporto pubblico. Mercoledì prossimo, 24 luglio, è in programma lo sciopero nazionale di 4 ore che riguarda i lavoratori iscritti alla FILT CGL, FIT CISL, Will Trasporti, FAISA, CISAL e UGL. Diverse le modalità con le quali si fermeranno i lavoratori di ATP. Il personale viaggiante si asterà dalle 10:30 alle 14:30. Il personale della biglietteria, per loro l'astensione sarà dalle 10:30 alle 14. E torna sabato il Disco Bus, il servizio notturno di ATP che collega i luoghi della Movida, e allo scopo di rendere più sicure le serate in Riviera. Il bus funzionerà nelle serate di mercoledì e sabato dei mesi di luglio e agosto e sarà attivo per i soli comuni aderenti, ovvero Seste Levante, Chiavari, Rapallo, Santa Margherita Ligure e Portofino. Il titolo di viaggio, Disco Bus Pass, al costo di €1, potrà essere acquistato nelle biglietterie presso le emettitrici automatiche e a bordo. Una cifra simbolica e promozionale resa possibile dal contributo dei comuni che hanno aderito all'iniziativa. 2 i capolinea a Seste Levante, in piazza Matteotti e a Portofino, e poi varie le fermate intermedie. La politica amministrativa adesso. Saranno pubblicati nei prossimi mesi i bandi per l'avvio dei lavori di riqualificazione energetica del Palazzo Comunale di Castiglione Chiavarese. Il via libera è arrivato in questi giorni dalla soprintendenza. Previsto il rifacimento degli infissi, la posa del cappotto esterno e un impianto fotovoltaico. Intanto sono stati assegnati 3 dei 4 alloggi di edilizia residenziale pubblica realizzati nell'ex Canonica. Siamo andati a vedere. Manca ancora un tassello. A settembre verrà ripubblicato il bando per la riassegnazione dell'ultimo alloggio dei 4 realizzati, ma il recupero dell'ex canonica della chiesa di Castiglione Chiavarese può dirsi concluso positivamente. I lavori si sono conclusi a metà del 2017, l'intero edificio è stato completamente riqualificato mantenendo i decori originali presenti all'interno e abbattendo le barriere architettoniche. Da qualche mese vi abitano 3 donne residenti nel comune. Tutto il territorio di Castiglione. Sono contente, finalmente siamo riusciti, perché sono tutti passaggi lunghi, dispendiosi di tempo, proprio perché non si riesce a fare più veloci di queste cose qua. Ricordiamo che cosa è stato realizzato, quanti sono gli appartamenti? Gli appartamenti sono stati realizzati, sono 4, e i siti inferiori sono messi, abbiamo dato in concessione alla Croce Verde per mettere il materiale della Croce Verde e l'altro per fare le cantine per i propri abitanti della Canonica. Per un edificio recuperato, un altro sta per essere interessato da un importante intervento di riqualificazione. Si tratta in questo caso del Palazzo Comunale, i cui lavori di appalto saranno messi a gara nei prossimi mesi. Era fatto il cappotto fotovoltaico, tutto il cambiamento di tutti i serramenti, caloriferi, caldaie e tutto eccetera. Sono una base di €180.000. Aspettavamo l'ok dei beni culturali, quindi quello monumentale, sopra i 70 anni, ci è arrivato l'altro ieri, abbiamo dovuto rinviare per 6 mesi, però adesso siamo arrivati all'iter, quindi la gara è in fase d'appalto. Il complesso verrà dotato di un impianto fotovoltaico, quindi vuol dire risparmio energetico anche per le casse del comune. Un risparmio energetico, poi anche perché i pannelli noi ce li ha regalati la dogana, come l'abbiamo messi sulla scuola, l'abbiamo dato a parte, adoperiamo quello che ci è stato consegnato e quindi siamo uno dei pochi comuni che stiamo utilizzando tutti i pannelli che ci sono stati dati. Andiamo sul nostro sito teleradiopace.com per una notizia che ci porta a Santa Margherita Ligure. In conformità con le direttive nazionali, anche il comune di Santa Margherita doterà dei prossimi giorni l'ufficio anagrafe di un sistema di banca dati nazionale regolato direttamente dal Ministero degli Interni. Con questo nuovo sistema si dà la possibilità a tutti i cittadini di richiedere certificati di residenza e stato di famiglia di qualsiasi comune del territorio nazionale che abbia già aderito a questo sistema. Per poter effettuare il passaggio,
gli uffici demografici del Comune rimarranno chiusi al pubblico nella sola giornata di lunedì 22 luglio, riprendendo le normali attività già dal martedì 23. Sulla vicenda dell'area ex Italgas non è stato difeso in maniera adeguata l'interesse pubblico. Lo hanno denunciato questa mattina in una conferenza stampa i consiglieri comunali del gruppo Noi di Chiavari. Secondo le normative vigenti, in base al progetto edilizio approvato dalla commissione del comune di Chiavari, che è stata nominata dall'attuale sindaco, la società Italgas ha diritto di realizzare 12.500 metri cubi di nuove costruzioni. Aver fatto scadere il precedente PUC, che era ormai avviato verso la fase finale e che per l'area prevedeva servizi pubblici alla città per almeno 2/3, è stato un errore politico a cui adesso l'amministrazione attuale deve porre assolutamente rimedio, denunciano i consiglieri Levaggi, Garibaldi e Colombo, secondo i quali con la destinazione d'uso a servizi il Comune sarebbe stato in posizione di forza e non di debolezza per una trattativa molto più efficace con il privato. E sono fermamente convinto che il sindaco di Capua, come ha già dichiarato nell'ultimo consiglio comunale, sia d'accordo nel fermare l'iter del progetto presentato del piano casa a cui il comitato si oppone fermamente, e invece la presa di posizione del consigliere di maggioranza Giovanni Giardini, che in un comunicato conferma come si stia approfondendo la non fattibilità di edificare nuovi edifici ad uso abitativo nelle vicinanze di due strutture come il carcere e l'ex palazzo di giustizia. Voltiamo pagina. La preghiera mariana sul piazzale dell'ospedale di Lavagna ha di fatto concluso i festeggiamenti patronali in onore di Nostra Signora del Carmine. Il momento si è rinnovato anche quest'anno come gesto di affidamento a Maria di tutte le persone malate e sofferenti. Pazienti, famiglie e personale medico riuniti nella preghiera Nostra Signora del Carmine. Ieri pomeriggio sul piazzale davanti all'ospedale di Lavagna si è svolto un momento speciale promosso dalla Cappellania del Nosocomio in onore della patrona della città. Ai presenti è stata donata la medaglietta miracolosa, molto nota, legata ad un'apparizione avvenuta a Parigi, segno della tenerezza di Maria verso la sofferenza. La Madonna ci cura, però sì, è una presenza materna che ha un'attenzione di cura verso di noi, e credo che di questa attenzione con tenerezza ne abbiamo bisogno nel momento in cui ci sentiamo più fragili, più deboli, essere un po' custoditi. Pregare insieme ha permesso di riflettere sull'importanza di aver cura dell'altro, un atteggiamento che può iniziare solo riconoscendo le proprie ferite e difficoltà. La mia ferita non è uguale a quella dell'altro, non posso dire ti capisco perché ognuno ha la sua ferita, ma che io ho le mie e l'altro ha le sue. In questo c'è qualcosa in cui possiamo capirci. Riconoscere di essere feriti e di essere amabili nelle ferite ci permette poi di prenderci cura dell'altro e riscoprire che in questo troviamo il senso della vita, che non è l'egoismo, la carriera, la forza, che in realtà ci rende felici, ma proprio questo prendersi cura gli uni degli altri. Per lei che comunque con il suo lavoro si prende quotidianamente cura delle persone, cosa significa prendersi cura attraverso la preghiera? La preghiera arriva un po' dove non arriva tutto il resto, dove non arrivano le nostre forze, dove non arrivano i farmaci, dove a volte non arriva neanche la volontà, a volte di fronte a certe situazioni non si sa proprio cosa dire, ecco, e allora non si può fare altro che stare lì pregando, custodendo la situazione, la persona. E riparte il nostro viaggio tra i ragazzi che dedicano una parte delle loro vacanze ai campi estivi parrocchiali. La rubrica Estate Giovani ci porterà questa sera a Villanoce di Rezzuaglio con i giovani di prima e seconda media delle parrocchie di Santa Margherita Ligure e a Giaiette con i bambini di quarta elementare della parrocchia di San Giovanni Battista a Chiavari. La puntata di Estate Giovani andrà in onda questa sera alle 21:10 su Telepace 1 al canale 15. Ne vediamo un'anticipazione. Che abbiamo scelto è quello delle emozioni e allora abbiamo pensato così di dedicare questo tempo del campo proprio a questo, riconoscere le emozioni che ci abitano. Abbiamo usato l'immagine del mare, è come se le emozioni fossero queste onde che spesso dentro ci attraversano, a volte in modo anche più agitato, a volte in modo più calmo, ma ogni onda appunto è un'emozione da riconoscere, da dare ad essa un nome e possibilmente imparare un po' a gestirle, con non farcene travolgere. Sono esperienze che loro fanno e
Abbiamo riscontrato spesso anche una loro incapacità di gestire le emozioni, soprattutto parlando di rabbia, e soprattutto è stato un po' più difficile farli, come dire, un po' entrare nel loro profondo, farli un po' toccare emozioni che a volte non sono abituati a sentire o ad affrontare, anche a volte non vogliono neanche affrontare. Il tema del campo è l'invito e l'abbiamo suddiviso in 3 parti. Invito allo stare insieme, al viaggio e saper vivere, cioè cosa vogliono fare nel loro futuro. Il tema del campo è c'è più gusto, perché qua diamo alla vita un po' più di gusto. Infatti stamattina abbiamo letto un Vangelo dove ci parlava che noi siamo il sale della terra. Regione Liguria, su proposta dell'assessorato alla formazione professionale, ha stanziato 2,3 milioni di euro del Fondo Sociale per erogare voucher fino a 7.800 euro per i laureati liguri che vogliano iscriversi a un master, fino a 3.900 euro per chi sceglie un corso di alta formazione professionale della durata minima di 200 ore. Per beneficiare del provvedimento è necessario avere non più di 35 anni ed essere residenti in Liguria. Le graduatorie per poter accedere al contributo saranno definite sulla base di una serie di criteri che comprendono tra le variabili il voto di laurea e il reddito ISEE. Saranno inoltre avvantaggiati gli studenti che vivono nell'entroterra ligure e quelli che decideranno di seguire un corso di alta formazione o un master realizzato sul territorio della regione. Le richieste potranno essere presentate fino al 31 dicembre. È prevista comunque la riapertura dei termini per la presentazione delle domande di voucher nel caso in cui a tale data non fossero state esaurite tutte le risorse. Apriamo ora la nostra finestra sull'Arcidiocesi di Genova. La redazione del Cittadino presenta i fatti della settimana e lancia alcuni appuntamenti per i prossimi giorni. Sentiamo. Benvenuti nella redazione del Cittadino. Nei giorni scorsi il cardinale Bagnasco ha fatto visita all'oratorio estivo della parrocchia di San Bartolomeo della Certosa. Qui, fra giugno e luglio, circa 70 bambini trascorrono la giornata fra giochi, momenti di svago, preghiera e catechesi. La mattinata dell'arcivescovo a Certosa è passata in maniera informale. I bambini hanno posto al cardinale delle semplici domande sulla sua vita, la vocazione, il suo ruolo di sacerdote e vescovo, ma anche sul suo percorso di studi e sulla sua missione alla guida dei vescovi europei. Le domande all'arcivescovo, che non si è sottratto a nessun quesito, sono state veramente numerose. Il cardinale ha anche salutato i bimbi della scuola primaria Divina Provvidenza che si trova nei locali della parrocchia. Si è intrattenuto con le suore Dorotee che si occupano dell'istituto e con tutti gli educatori e animatori dell'oratorio, che prestando la loro opera come volontari garantiscono ogni anno un servizio per le famiglie efficiente ed economicamente accessibile. E lo scorso martedì 16 luglio in prefettura a Genova, in una conferenza di servizi, è stato stabilito un programma per l'assegnazione per fini sociali dei beni della confisca Canfarotta, ben 96 immobili sequestrati nel 2009 a Genova. Grazie a questo accordo la procedura di assegnazione avanza in maniera più veloce e tempestiva. Già per le prime settimane di settembre è prevista infatti da parte del Comune l'assegnazione definitiva, che permetterà agli assegnatari vincitori di procedere all'utilizzo dei beni. E dei beni della confisca Canfarotta sta già beneficiando la parrocchia delle Vigne, che ha avuto in concessione l'anno scorso un immobile in via Canneto il Curto 25 Rosso, trasformato nella bottega Mani d'Oro dagli ospiti dell'accoglienza notturna di Posta Vecchia, opera segno del congresso eucaristico del 2016. Fra gli assegnatari dei beni ci sono anche la Fondazione Auxilium e la parrocchia della Maddalena. E infine ricordiamo che sabato 21 luglio alle 18 nella Basilica delle Vigne in centro storico a Genova l'arcivescovo benedice il restauro della Croce Maior, una preziosa croce lignea attribuita ad un artista senese attivo negli anni centrali del Trecento e quindi una delle prime testimonianze della presenza di artisti toscani nella nostra città. Bene, da Genova era l'ultima notizia, ora la linea può tornare a Chiavari. Noi ci vediamo la settimana prossima, arrivederci.
I temi dell'economia adesso. Oggi parliamo di una novità messa in campo dall'Agenzia delle Entrate in aiuto di tutte quelle persone che hanno un conto aperto con l'erario e le pubbliche amministrazioni. Si tratta del documento unico delle pendenze tributarie. Facciamo il punto nel nostro sportello Economia. Grazie a misure come la rottamazione delle cartelle esattoriali o il saldo e stralcio dei debiti, migliaia di cittadini hanno potuto regolarizzare la loro posizione nei confronti dello Stato. Allo stesso tempo sono molti quelli che hanno pendenze da saldare anche nei confronti della pubblica amministrazione. Per venire incontro a queste persone e a tutti quelli che hanno debiti con l'erario, l'Agenzia delle Entrate ha creato il certificato unico dei debiti tributari. Il documento elenca tutte le pendenze nei confronti dell'erario dei comuni e le elenca in un formato di facile consultazione. Lo scopo di questo certificato è consentire ai contribuenti di avere sempre idea della propria situazione debitoria, così da poter pianificare in maniera più semplice il pagamento delle pendenze. Il certificato unico dei debiti tributari viene rilasciato entro 30 giorni dalla data di presentazione della domanda dall'Agenzia delle Entrate su richiesta del contribuente o dell'autorità giudiziaria nel caso fosse aperto un procedimento in tribunale. L'elenco dei debiti, realizzato a partire dai dati disponibili nei database dell'anagrafe tributaria, viene schematizzato in una tabella a 11 colonne nelle quali vengono specificati i debitori, l'ammontare del debito e altre informazioni utili a ricostruire la storia fiscale. L'istanza per ottenere il certificato unico dei debiti tributari può essere presentata direttamente dal contribuente o da un suo delegato all'ufficio dell'Agenzia delle Entrate competente territorialmente. La domanda dovrà essere presentata utilizzando il modello che può essere scaricato dal sito web. La presentazione può essere effettuata agli sportelli oppure utilizzando altri vettori. Il modello, debitamente compilato e sottoscritto, può essere inviato via posta raccomandata con ricevuta di ritorno, allegando una copia del proprio documento di identità. In alternativa si può contattare l'Agenzia delle Entrate via posta elettronica certificata, specificando nell'oggetto richiesta certificato unico debiti tributari. Il modello deve essere sottoscritto con firma digitale. Nel caso sia sottoscritto con firma autografa, deve essere allegata una fotocopia del documento di identità del soggetto che firma il modello. L'elenco degli indirizzi PEC degli uffici territoriali dell'Agenzia delle Entrate può essere consultato online. Claudia Durastanti con la straniera, Nadia Fusini con Maria, Cinzia Leone con Ti rubo la vita. Sono le 3 finaliste scelte sulle 86 in concorso della 35esima edizione del Premio Letterario Nazionale La Donna Scrittrice Rapallo, promosso dal Comune con il patrocinio della Regione. Sabato a partire dalle 21:30 al Teatro all'Aperto di Villa Tiguglio si terrà la cerimonia conclusiva con la premiazione della vincitrice scelta dalla giuria. E tutto è pronto sul piazzale di San Giacomo di Rupinaro per la 28esima sagra della Capponadda. Per 3 serate saranno attivi gli stand gastronomici per la distribuzione del celebre piatto marinaro, ma non solo. Se andate a vedere come procedono i preparativi. Siamo arrivati alla 28esima edizione della Capponadda, quindi ormai siete entrati nella storia e nella tradizione. È vero, anche quest'anno ci riproponiamo con un evento che da tanti anni si prosegue. Speriamo di proseguire anche quest'anno bene come gli anni scorsi. Storia ma anche novità. Intanto partiamo dal piatto tipico, la Capponadda, che dà il nome poi alla sagra. Esatto, quello è il piatto principe della nostra sagra. E poi abbiamo come sempre le acciughe fritte, facciamo le salsicce alla piastra, abbiamo le trofie al pesto, insomma facciamo non tanti piatti ma buoni. Gli elementi base della Capponadda? Gli elementi base sono elementi semplici ma molto buoni. La prima è la galetta di San Rocco, che ha bisogno di 1 mese e mezzo di preparazione, di stagionatura per essere consumata. Poi c'è il tonno, ci sono le acciughe sotto sale, ci sono i pomodori, origano, uovo sodo, insomma è molto fresco e appetitoso. Anche quest'anno 3 giornate, qual è il programma di queste 3 giornate? Ma il programma è sempre lo stesso, è quello di far bene, di far passare una serata in compagnia, in amicizia, mangiando bene e facendo anche un po' di beneficenza, perché tutto il ricavato che viene fuori da questa sagra viene sempre devoluto in beneficenza. Quest'anno come sempre ci sarà anche la lotteria, però è stata spostata in un altro locale rispetto alla piazza. È sempre adiacente alla piazza, non sarà proprio più in piazza, ma in un locale proprio attaccato alla piazza.
La collocazione centrale sul piazzale di San Giacomo di Rupinaro, quindi invitiamo le persone a venire ad assaggiare questo piatto. Bene, da venerdì sera, sabato e domenica sera saremo presenti dalle 7 alle 10 mediamente, il servizio fino a che l'ora è efficace. E a conclusione dei festeggiamenti in onore di Sant'Anna, la parrocchia di Breccanecca a Cogorno propone il tradizionale minestrone lunedì 29 a Casa Canata, messa alle 19:30 e a seguire la cena. L'offerta è di €15. Il ricavato sarà utilizzato per le necessità della parrocchia e per i lavori di manutenzione di Casa Canata. Per informazioni e prenotazioni ci si può rivolgere al parroco Don Maurizio Prandi al 333 8984 712. Un gruppo di parenti del capitano della divisione Monterosa, Napoleone Kummerlin, lancia un invito ai familiari delle vittime dell'eccidio di San Colombano. I fatti risalgono al 30 ottobre del 1944. A seguito dell'agguato mortale teso al capitano da parte dei partigiani locali, 8 patrioti vennero prelevati dalle carceri di Chiavari e fucilati nella frazione di Pedagna. Nel 75° anniversario di questo tragico evento, i familiari di Kummerlin intendono deporre un mazzo di fiori nel luogo dell'agguato, un gesto che vorrebbero condividere con i parenti di coloro che hanno perso la vita durante la rappresaglia successiva come elemento di pacificazione. Il capitano, sottolineano in una nota, non si sarebbe macchiato di atti riprovevoli ed è stato decorato nella campagna di Russia per aver salvato alcuni commilitoni. Dopo la sua morte la famiglia avrebbe ricevuto diverse lettere da parte di partigiani locali che si scusavano per quanto accaduto. Chi avesse notizie o volesse mettersi in contatto con gli organizzatori della manifestazione ci si può rivolgere al numero 347 3108 995 la Silvia Bonfiglio Canessa. E in occasione della festa patronale di Santa Margherita, la Filarmonica Cristoforo Colombo organizza un concerto per domani sera. Sarà diretto dal maestro Alessandro Cardinali. Inizierà alle 21 in piazza Caprera, Santa Margherita Ligure. Adesso sfogliamo la nostra agenda con altri appuntamenti in programma per la giornata di domani. Appuntamenti in agenda per venerdì 19 luglio. Prende il via il Posidonia Green Festival, l'evento dedicato alla cultura e all'ambiente sul lungomare di Recco. Alle 18 laboratorio per bambini con costruzione di strumenti musicali con materiale riciclato. Alle 19:30 aperitivo scientifico con World Rise Onlus e alle 20:30 speech su i 10 passi per una società rifiuti zero. Infine alle 21:30 spettacolo musicale del gruppo Reggae Monkeys. Il villaggio calcio di San Salvatore organizza un torneo di calcio tennis 2 contro 2. Inizio alle 18 nel campo sintetico del villaggio del ragazzo di San Salvatore di Cogorno. Sagra di San Giacomo nel piazzale della chiesa di Rupinaro a Chiavari. Dalle 19 sarà possibile ordinare la caponnata e altri piatti tipici della tradizione ligure. Sesta edizione della Sagra del Panfritto di Francolano sul sagrato della chiesa di Nostra Signora della Speranza a Casalza. Alle 19:30 apertura degli stand gastronomici con specialità come il panfritto e la porchetta di Ariccia. Dalle 21 spettacolo musicale dell'orchestra Rosy Bang Bang e Francesco Nencini. Festa dell'agricoltura a Lavagna nel giardino delle scuole Riboli. Dalle 19:30 stand gastronomici con piatti tipici e a seguire serata danzante con l'orchestra Sandro Musica nel Cuore. Sagra dei Testaroli a Ziona di Carro nel centro polisportivo. Alle 19:30 apertura degli stand gastronomici e alle 21:30 serata danzante con l'orchestra Davide Aramini. Festa di Nostra Signora del Carmine a Caminata di Ne. Alle 19:30 apertura degli stand gastronomici. Gara podistica percorrendo il centro storico a Chiavari, organizzata dai Maratoneti del Tigullio. Partenza della prima batteria alle 20:30 in piazza Mazzini. Continua a Sestri Levante la seconda edizione di Liguria delle Arti, lo spettacolo della bellezza. Si inizia alle 21 dalla chiesa di San Pietro in Vincoli, dove la storica dell'arte Beatrice Astrua illustrerà la scultura lignea Il martirio di Santa Caterina del Maragliano. A seguire una passeggiata fino ai ruderi dell'oratorio di Santa Caterina, dove le violiniste Iesenia Vicentini e Teresa Valenza eseguiranno alcuni brani di Paganini e Pino Petruzzelli leggerà alcuni classici della letteratura contemporanea. In piazza Gagliardo a Chiavari andrà in scena uno spettacolo di cabaret di alcuni comici di Zelig e Colorado, l'inizio alle ore 21. Visita guidata gratuita nel centro storico di Lavagna, organizzata da Estate Ambiente 2019.
Ritrovo alle ore 21 in Piazza delle Libertà di Lavagna. Don Giulio propone l'incontro Il messaggio della natura, l'armonia, alle 21 nella chiesa parrocchiale di Santa Caterina di Bonassola. Viaggio a Tristan da Cunha è il titolo dell'incontro con Gianfranco Repetto per parlare del naufragio del Brigantino Italia 127 anni fa, in cui fu coinvolto anche un suo antenato. Alle 21:15 nella sala consiliare del comune di Camogli. La compagnia Laboratorio Permanente Scena Madre reciterà lo spettacolo CC Coscienza Collettiva alle 21:30 nel Teatro della Torre del Borgo di Lavagna. In chiusura allo sport, ancora ottimi risultati a livello nazionale per la pallavolo del Tigullio del CSI. Dopo lo scudetto conquistato a inizio mese a Cesenatico dalla società Amisadmo nella categoria ragazzi, la squadra Sestri Mare Sport, aderente al progetto Un Volley di Cogorno, ha ottenuto la medaglia d'argento nella categoria Open. I ragazzi, allenati da Cristiano Simonetti a Chianciano, sono stati sconfitti in finale dalla Ravenna per 3-7-0, ma portano a casa un risultato che proietta il Comitato di Chiavari del Centro Sportivo Italiano molto in alto nel mondo del volley. Per il nuoto, ottimi risultati per gli atleti della Lavagna 90 ai campionati regionali di categoria e assoluti che si sono svolti nelle fine settimana nella piscina genovese della Sciorba. Nello stile libero Giulia Donati ha vinto gli 800 metri, Tommaso Negrello è arrivato secondo negli 800 e terzo nei 400 e nei 1500 Jacopo Gallo ha conquistato il secondo posto nei 200 metri ed è arrivato terzo nei 400 e 1500. In generale la società ha riportato il miglioramento dei tempi di iscrizione da parte di tutti gli atleti in gara. E infine la pesca. Al lago di Giacopiane si è svolta la prima prova del campionato sociale di pesca all'inglese organizzato dagli atleti della FIMA Chiavari. Primo assoluto Enrico Botto, a seguire Matteo Devoto, terzo il giovanissimo Mattia Badaracco di 12 anni, una bella soddisfazione per la società che da tempo fa gareggiare i giovani con gli adulti affinché possano imparare e prendere maggiore confidenza con la pesca. Con questa notizia si conclude questa edizione di Tigullio Oggi. L'informazione torna domani mattina con la nostra rassegna stampa, ma continua sul nostro sito teleradiopace.com e sul canale 187 Telepace News. Grazie per essere stati con noi e buon proseguimento di serata.